sconfitta per 2-1 arrivata nel finale, nei minuti di recupero. Non è sembrata però la sua squadra, avete trovato il gol del pareggio, però potevate fare qualcosina di più. Non mi trovo d'accordo, nel senso che secondo me dove un primo tempo può avere un po' più avuto il pallino il QDP, nel secondo tempo, una volta che abbiamo trovato il pareggio, io credo che noi meritavamo un minimo il pareggio su questa partita. Mi dispiace per i ragazzi perché hanno fatto una prestazione importante, questa era una partita determinante, importante ma non determinante ancora, quindi noi dobbiamo tenere il nostro spirito, che è quello di lottare su ogni palla come abbiamo fatto oggi. Mi dispiace perché i ragazzi oggi dovevano uscire almeno col pareggio. Il QDP aveva tirato i remi in barca perché chiaramente il punto gli poteva anche servire, gli è andata bene aver trovato il pareggio alla fine, la vittoria, scusi, purtroppo. Avete un altro scontro diretto domenica prossima con il Fontanelle, questo potrebbe essere veramente decisivo. Sì, diciamo domenica prossima abbiamo in casa un altro scontro diretto, io credo che se abbiamo questo piglio di oggi noi possiamo giocarcelo alla grande, e dopo è chiaro che le partite, dicevo ai ragazzi, è proprio bello arrivare a questa parte di stagione, sarebbe meglio giocarci qualcosa di importante, ma è talmente anche molto importante la salvezza, e avere la fortuna di giocare queste partite è bello da giocatore e anche da allenatore. Mister Binotto dell'Unione QDP ha fatto i complimenti a Vivian per il suo gol, può dire una parola? Ma Vivian ha fatto una crescita importante, l'avevo detto proprio in qualche intervista iniziale che secondo me Vivian sarà uno degli attaccanti che ne sentiremo parlare a questi livelli, se non di più, e ha preso sicurezza nei propri mezzi e secondo me ha fatto un gol che meritava che la sua squadra portasse a casa qualcosa.